online per la seconda volta oggi, ma la gente non lo sa, perché ci siamo sbagliati, mi sono sbagliato e c'era un link in meno. Ma per cosa ci servono questi link? Dai, Chiara, raccontaci. Come c'è scritto nel titolo, mega spiegone di Minecraft che abbiamo finito un paio di giorni fa e ci ha lasciato un po' d'amaro in bocca per quanto sia stato un bel gioco accattivante che ci ha fornito un sacco di spunti di discussione anche durante le nostre giornate. Comunque sì, al finale ci ha lasciato un po' perplessi e mi sono messa a cercare cose. Nello specifico stavo cercando spoiler, quindi non proseguite se non avete finito. Volevo sapere che cosa succedeva nel caso in cui avessimo lasciato risorgere Sean, ma non Rebecca, perché è eh, l'unico, l'unica combinazione che non abbiamo fatto nei finali. Quindi, Sei finita su questa conversazione Steam in cui esatto, una persona si chiedeva proprio, ma io non capisco perché poi alla fine c'è questa scelta di far far risorgere tornare... le persone. Esatto. E un utente, dai prova a dire te il nome, Vitloxbjorn, Victor, wow, ma parli la sua lingua? sicuro. Ha dato un grande commento del suo punto di vista, di cui vi faccio vedere qualche secondo Rapidamente, chi vuole rapidamente. se lo mette in pausa, ma Esattamente. comunque non servirà Ehm, perché adesso vi accompagniamo in questa mega spiegone a partire dal suo commento che è stato estremamente rivelatore. Ancora questi. Poi ovviamente ve lo cercate, c'è tutto quanto. Sicuramente ci sarà il link di sotto. Comunque, appunto, Ehm, che cosa ci dice questo Vitloxbjorn? Andiamo a vedere come comincia effettivamente il gioco, perché noi l'abbiamo giocato su più giorni, ci siamo dimenticati dei pezzi, non abbiamo connesso i puntini, ma in realtà ci sono effettivamente dei momenti particolari che assumono tutto un altro significato alla fine del gioco. mm. Vediamo come prima roba proprio l'inizio del gioco. Metti L'ini- una pausa. Dove siamo? Non si sa ancora, è l'inizio del gioco. Cioè, immaginati di qualcuno che cerca di vedere questa roba e è per quello, perché voglio spiegare anche perché non Non ce ne ce ne siamo siamo accorti. ricordati. Entriamo in una porta che sembra essere su una spiaggia. Qui, guardando solo questo, ok? Mhm. Quando compare questa schermata qua, non abbiamo ancora visto una scena del gioco, ci sono stati solamente Ma dei menu che ti fanno vedere le cose. Quindi lì per lì non ci dice niente. Però possiamo... nella seconda run il gioco tu perdi, se eh, perdi, ma ricominci con questa scena. Quindi la esattamente. seconda volta dici: Ah, ma io conosco questo posto e riesci anche a capire esattamente cos'è. Cos'è? Comunque, qua il Dicelo, gioco dici cos'è? entra. No, volevo fare proprio vedere che entra. Tac. E Basta. comincia il gioco. Che cos'è? Durante il gioco facciamo del mindsurf e qui vediamo, per anche iniziare poi il secondo video, cosa succede quando si riesce a fare un mindsurf corretto nella mente di una persona. Si arriva davanti a tre porte, che è lo scopo principale un po' di questo gioco. Arrivare davanti a queste tre porte, una rappresenta la verità, l'altra rappresenta una bugia e il gioco ci dice che nella parte di non lo so pronunciare, nella parte centrale, nella porta centrale, si vede una cosa che non si sa se è verità o bugia. Poi altre persone dicono che è un po' uno, un po' l'altro. Comunque, fatto sta che quando ricominciamo il gioco ci rendiamo conto che quella è una di queste tre porte, vista dall'alto, effettivamente su una spiaggia, ma nello specifico è la porta della bugia e questo è molto importante e lo vediamo fra poco. Qui dove siamo? Qui siamo, seguendo la tua lista, andiamo a vedere come prima cosa il mindsurf della porta della verità di Zachary. Zachary è uno dei bambini che abita nel villaggio e adesso facciamo un po' di pause così posso tradurre al volo. Zachary qui sta parlando con un finto Minecop. Hanno questo dialogo tra di loro, sembrano buoni amici, lui, il bambino, ha perso un libro e Minecop lo deve aiutare a ritrovarlo.
Allora, fai un attimo già una pausa. Possiamo vedere in questo posto, a parte che è molto diverso dagli altri a livello di colori. Scusate. Vediamo già, ci sono dei disegni sul muro di Minecop, una bambola lì sotto il letto castello. Grazie gatto per sbarmi addosso. Una bambola di Minecop lì sotto il letto castello e probabilmente un altro pupazzo di Minecop lì sulla finestra. Insomma, questo bambino è un grandissimo fan di Minecop. Ma c'è anche il disegno, l'hai detto? Sì, l'ho detto. Ah, ok. E questo qui che vediamo però di Minecop non è quello vero, ma è una versione un po' scarabocchiata, bambinesca. Chiacchierano tra di loro. Sono ancora alla ricerca del quaderno. Non lo troveranno mai senza i poteri di deduzione di questo Minecop. E ti faccio notare una roba, perché dopo può essere qua. This place is huge. Wow. È un piccolo dettaglio che poi Può vedremo. essere, perché. può essere. E è proprio il motivo per cui Minecop è stato evocato per cercare questo quaderno in questo labirinto lunghissimo. Boh, loro cominciano e ecco che arriva invece il vero Minecop che arriva nella scena mindsurfata e trova il suo alter ego. Sei me? Sì, più o meno in un certo senso. E sei nella tua forma di surfer. C'è solo una conclusione. Io non sono vero, sono solo il pensiero nella mente di qualcuno. E l'altro Minecop gli dice non dovresti neanche essere in grado di realizzarlo, Ma però ce l'ho fatta. Sai per caso cosa è successo? Che cosa pensi? No, cosa tu pensi? Probabilmente perché sono il più grande detective sulla Terra. O almeno qualcuno crede che io lo sia. E questo mi sembra abbastanza indicativo del fatto che questo Minecop, almeno uno dei due, è un frutto della fantasia di qualcuno che crede strenuamente in lui. Quindi potrebbe essere frutto della fantasia di questo bambino. Ok, e quando l'abbiamo visto la prima volta, Non ci abbiamo assolutamente no, fatto caso. ma era evidente che Si parlasse il dello Minecop scarabocchio. Scarabocchio è Certo. un frutto della fantasia di Zachary. E fin qui tutto a posto. Vediamo cosa si dicono loro due. Un altro Un altro Minecop. Minecop, ce ne può essere solo uno. Quindi questo vuol dire che tu sei il dottor Flagman mascherato. Non puoi fregarmi, Flagman. Conosco tutte le tue diavolerie malefiche, perfide. E ce ne andiamo con le pive nel sacco. Ok. Quindi qui c'è il primo indizio che potrebbe far pensare che Minecop può essere nella testa di qualcuno. Ma Sì, o a questo comunque punto del qualcuno gioco, può avere Minecop già nella propria ma testa. a questo punto del gioco non ci stiamo neanche facendo caso. È un bambino, è ovvio che abbia un mondo di fantasia dentro la testa, tanto più perché che sappiamo che è un grande fan sfegatato di Minecop. Dopodiché, Quindi, prossimo passaggio, per avere altri spoiler e altre cose un po' importanti, è il Mindsurf sulla parte Uncertainty di Alex, che è la sorella sorella di di Zachary. Zachary. Anche Faccio questa partire. ovviamente non Fai ci avevamo cenno quando vuoi che fatto... stoppo, così. Sì, ok. Anche qui non ci avevamo fatto granché caso, cioè in realtà sì, mi ero resa conto di cosa stesse succedendo, però non avevo collegato tutto. Allora, qui sappiamo che è il compleanno di Zachary, Alex gli ha portato un regalo. Ecco qui il regalo. Che cos'è? Chi è? Sembra un pupazzo. È il mio preferito di quando ero bambina, adesso lo do a te. Ma se vediamo che pupazzo è molto palese che sia Linda. E ne Esatto. abbiamo anche la conferma fra un attimo. Come si chiama? Si chiama Linda. È una detective anche lei come Minecop? Sembra proprio una detective. Credo di sì, potrebbe essere l'aiutante di Minecop, la partner. Stoppa un secondo, perché il fatto che Alex suggerisca a Zachary che Linda potrebbe essere la partner di Minecop vuol dire che se Minecop è un personaggio reale e Zachary è un suo fan, dovrebbe Zachary già conoscere la partner di Minecop. Esatto, però invece qua sembra
cioè, se andiamo poi nel discorso spoiler generico, è come se Zachary per lui Non l'avesse mai Minecraft non vista. avesse mai visto, non Sì, c'ha una partner o comunque esatto. un'altra persona, e invece è Linda che porta questa Alex. partner, Alex. scusa, che porta Linda in questa sorta E di gioco suggerisce probabilmente, lei potrebbe... È come essere un il po' quando partner, da bambini giocavamo con le Barbie e ci mettevamo in mezzo Big Jim. Non erano dello stesso universo, però facevi finta che abitassero insieme. giusto? E anche lì c'avevamo per esempio Big Jim che era alto come un barattolo e Barbie che era alta il doppio. Mm. Esattamente come Linda che è alta il doppio di Vero, Minecraft. vero. E una roba che secondo me è da notare è che qua, ma chi è questa, eccetera, Alex gli dice è la partner di Potrebbe essere Mindcop. la partner. Durante tutto il gioco, Mindcop stesso spesso e Ah, volentieri si sbaglia, magari è facendo apposta o vero. meno, dicendo: Ah, questa è Linda, lavora con me, questa E è. Linda ogni volta ci tiene a dire sono la partner. Esatto, quindi potrebbe anche essere una sorta veramente di visione nella mente o Sì, sì, meno di sì, sì. Zachary, di questo gioco che c'è tra loro due. Sì, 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 In cui... non ci avevo pensato a questa Mm, cosa. Comunque, appunto, vediamo che come bambola è estremamente sproporzionata rispetto a qualsiasi altro pupazzo. E infatti, mettendola poi nello stesso universo di Minecraft, hanno due proporzioni sballate tra di loro. E quello che vediamo anche nel gioco, Linda è l'unica che ha queste proporzioni estremamente allungate rispetto agli bislacche. altri personaggi. Quindi la vuoi? Vuoi prendere questa bambola? Sì? No, quindi non la vuoi? Sì, sì che la voglio. Penso che anche Minecraft abbia bisogno di un po' d'aiuto ogni tanto. Grazie Alex. Ti voglio bene, fratellino. E tra l'altro... Ah, non Qui, mi beh, ricordo se vediamo adesso le dice cosa, qualche cosa cosa, si vediamo un dicono. attimo. Tutti i giocattoli per i ragazzi sono sempre per costruire cose o salvare le persone. No, dovrebbe andare avanti qua. Secondo me stiamo parlando sotto. Ok. Non mi stupisce che poi finiscano tutti quanti con zero ambizioni, eccetera. Ciao Minecop, hai bisogno di un partner? Beh, direi di no, che non mi serve un partner, ma che male può mai fare? E E, poi boh, basta perché esce. e per ritornare... boh, per Esce. ritornare al discorso della discussione su Steam, un'altra roba che facciamo presente è che non solo le proporzioni di Linda sono estremamente bizzarre per tutto il resto del mondo, ma in un mondo dove tutti hanno dei nomi estremamente plausibili, Minecop è l'unico che sembra fuori posto perché sembra il nome di un supereroe Mm, e quindi ci sta che possa essere un nome di fantasia dato da un bambino. Un'aggiunta in più Mm, al... ok, l'altra parte che andiamo a vedere adesso, grazie regia. usciamo dal discorso dei Mindsurf diretti e vediamo il finale che andiamo a vedere normalmente, probabilmente la prima volta che arriviamo alla fine, quando ci si sbaglia, diciamo. Diciamo che il gioco è E, fatto in modo che sia abbastanza difficile riuscire a vincere già la prima volta, perché magari puoi anche aver subodorato chi è il colpevole, però difficilmente magari hai le prove per incastrarlo o riesci Eh, effettivamente a metterlo in ho carcere. sbagliato la riga, infatti non c'entrava col finale questa, è l'incertezza di Zachary adesso, Oh la prossima. signore! Vabbè, regia, non serve a Qua. nulla. E non è un elenco puntato. Ah, Vediamo l'incertezza di Zachary. che anche questo è importante. Ah, sì, Zachary ha sempre questi colori da collo di piccione nelle sue teste. sì, è l'unico, mi Mi sa di sì. sembra. E anche qua, guarda quanto si cammina. È vero, come nel primo posto che ho detto This place is Tutti gli altri huge. generalmente arrivi Mm. e sei fermo là. Qui, Quindi, prima roba, i colori sono comunque, cioè i personaggi, vabbè no, sono sempre così. No, niente, mi sto inventando le robe lo boh, stesso. vogliamo andare avanti.
Oh, eccoti qui. Cosa che succede? Sono io, Zacori, e questo è il mio amico Zacori, il coraggioso. Ciao Minecop. Lui è forte e non ha paura del buio. Come siete arrivati qui? Chi ti ha insegnato a fare Mindsurf? Come sei arrivato qua? Secondo me non è Come... siete. Ma lo sta chiedendo Ah, quello grigio. Ah, perché quello grigio è grigio perché come grigio Minecop, anche lui quindi è un personaggio che Sì. sta lì facendo surfing. Ok, In questo non l'avevo questo capito. caso Sì, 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 era sì. quello che volevo far notare, però anche negli altri surf ogni tanto ci sono dei Sì, personaggi grigi, quindi quello non ci sì, ho fatto non caso. sono Vabbè, sicurissimo. comunque, Minecop sta chiedendo al bambino come hai fatto ad arrivare qui tramite il Mindsurf, che è una roba abbastanza bizzarra. Nessuno mi ha insegnato a fare Mindsurf, sono sempre stato in grado di farlo, ma posso entrare solo nella mia testa, non in quelle delle altre persone come invece riesci a fare tu. Puoi insegnarmi come si fa, per favore? Ti prego? Zitto, bambino! Non è un posto dove si va solo per divertimento, è pericoloso qui, più spesso vieni qui, più questo posto diventa grande. E E qui infatti vuol dire che ritorni c'è entrato un sacco di volte in questa perché testa. nella verità Sì, l'abbiamo visto che lui il posto stesso è gli ha detto che enorme. era Sì, huge sì, e sì. anche qui noi abbiamo Yes. camminato un botto rispetto a tutti gli altri Mindsurf che abbiamo visto. Esatto. Comunque, quindi qui sappiamo che Zachary è in grado di fare Mindsurf dentro la sua stessa testa. Top? Prima che tu te ne accorga, sarà così grande che non sarai più in grado di trovare la strada per uscire. Zan Che zan è zan. un'altra nota un po' Mm, mm, importante. mm. Riesci a capire? Sì. Penserò a insegnarti qualcosa quando sarai più grande, ma non te lo posso promettere. Cerca di stare fuori dal mare dei tuoi pensieri, ragazzino. Ok, quindi Zachary sa fare Mindsurf. Sì, ok. Non so cosa sto facendo, cosa stavamo facendo, perché questo è un Eh, video dei nostri video, Ah, ma forse stiamo andando a esplorando un po' per cercare. vedere se Mm, c'era altra roba ok, e qua infatti abbiamo interessante. Sì, provato. sì, sì. Buono, quindi sono sempre più indizi a carico del fatto che Zachary come minimo riesce a fare del mindsurf. Qui Esatto, ritorniamo appunto a quello che stavamo dicendo poco fa, è la scena finale che capita quando non riesci ad acciuffare il colpevole o comunque finisci i 5 giorni senza riuscire a combinare niente di esatto. buono e quindi sarebbe più o meno il true ending. Potremmo Ecco. considerarla. Cosa succede? Ecco, qui abbiamo Ritorniamo. arrestato Josh, non che importi Sì. molto, ma vediamo. Ritorniamo alla centrale come di consueto a fine di ogni giorno. E alla fine dell'ultimo giorno questa. Yes, prego. Ciao Linda. Credo che andò direttamente, stop, direttamente in albergo. Cosa succede? Improvvisamente abbiamo una sovrapposizione di scena con altri colori e in cui ci sono altri personaggi. Noi spariamo, Linda e il Minecop spariscono, appare un tizio che non si è mai visto prima, quindi altre vibe Twin Peaks, sembra Bob, ma vabbè, i colori appunto sono diversi, la scena è diversa, ma dura un istante, perché infatti, hop, ritorniamo dove eravamo. Oggi non mi sento molto in me stesso. Ci vediamo domani. E già qui siamo rimasti abbastanza sconvolti. Qua tiro un po' avanti per arrivare alla giornata, loro discutono e scoprono che c'è un altro omicidio, eccetera, eccetera. Boh. Ritorniamo alla scena del crimine. Vediamo come ci si arriva. Mhm. Vediamo dei flash di un altro cadavere. Dal vestito, poco vestito, si capisce subito che è Alex. In più si vede. Pronto a fare stop quando serve. Non Mi adesso. fai... Eccolo qua. Di nuovo abbiamo questo cambio di scena in cui spariamo noi come personaggi e riappare questo poliziotto. Cambiano i colori e la scena però per il resto è uguale. Kenneth parla con quest'uomo come se si conoscessero
E lo beh, chiama, dice chi è la lo chiama vittima. capo, se non sbaglio, non so se qui o dopo. Quindi anche il capo, il poliziotto, sa di chi si parla perché appunto sta sul pezzo, sa di chi è figlia Alex, e infatti questo Kenneth lo chiama capo. Chi è questo qui? Immaginiamo Non si sa. qualcuno della polizia, ma non sappiamo. Dopodiché, quando ritorniamo nel nostro mondo, improvvisamente sta diventando un paesaggio surreale. Che ricorda un po' quelli Dei dei Mindsurf. Mindsurf. Ma noi non abbiamo, quando siamo arrivati qua, non Non abbiamo abbiamo fatto fatto Mindsurf con Mindsurf, quindi nessuno. è il mondo che sta cominciando a fluttuare intorno a noi, a disgregarsi. Noi facciamo la solita analisi della scena dell'omicidio. Senza, tra l'altro, Linda sembra notare molto niente. interessata. E qua, per qualche motivo, senza aver chiesto niente, vediamo questa scena. Ma Fai lo pausa farò un andare pezzo. avanti Guarda qua. un po' alla volta. Esatto. Beh, vai. Lo dico. Dillo. Qua noi vediamo in realtà la scena inversa rispetto al solito. Noi stiamo uscendo Dalla dalla testa di testa di qualcuno che è qualcuno. Zachary per l'appunto. Quindi quando entriamo nel Mindsurf nella testa di qualcuno, vediamo appunto la faccia che si avvicina, poi vediamo lo strato di muscoli, poi vediamo il teschio e entriamo nel cervello. Qui abbiamo un cervello tra l'altro con un occhio dentro e stiamo uscendo vedendo teschio, muscoli, faccia e ritorniamo qua dove stiamo di nuovo nel mondo quello alternativo in cui noi non ci siamo, ma in cui c'è un poliziotto a capo di questa cittadina, capo di Kenneth, che sta parlando con Il padre di Benji, perché è Zachary. il padre di Alex che è appena morta, Sì. nonché padre di È il Zachary. patrigno. Sì, beh, sì. Quindi gli va a raccontare che la figlia è morta. Lascio Vai, vai. andare. Ma perché? Perché Alex? Cosa c'entrava con tutta questa storia? Penso che la tua figlioccia stesse portando avanti le sue indagini. Aveva degli appunti che ci hanno anche aiutato a confermare l'identità dell'assassino. Sembra che stesse spiando un paio di persone qui al campo. Crediamo che abbia visto qualche cosa che non doveva vedere e che è stata beccata. E probabilmente per questo che è stata ammazzata. Stai scherzando? Ma come avete lasciato che questa cosa potesse accadere? Cosa sta facendo la polizia mentre Alex era lì fuori a rischiare la vita? Beh, eravamo sul binario giusto, però non è che possiamo solo arrestare così la gente a casaccio o metterli sotto sorveglianza. Non senza degli indizi ragionevoli per sospettare le attività criminali. Sì, sì, sono solo scuse. Avreste dovuto accorgervi che Sarebbe questa cosa successo. sarebbe successa. No, non ce l'abbiamo fatta. Se l'avessi fatto mi sarei comportato in maniera diversa. Siamo solo umani, Mister Suko. Sfortunatamente non abbiamo dei superpoteri. Anche questa è una frase estremamente indicatrice, perché a quanto pare in questo mondo color seppia, dove c'è questo capo della polizia, non hanno i superpoteri, Mm. cosa che invece palesemente Minecop ha. Quindi questo poliziotto qui non è nello stesso mondo di Minecop, altrimenti saprebbe dei suoi superpoteri, anche perché in realtà in questo nel mondo che abbiamo esplorato in tutti questi giorni, tutti sapevano del superpotere di Minecop e nessuno si è realmente opposto. C'era chi era C'era più chi non, scettico, esatto, chi non ci però credeva. esatto, però effettivamente lo vedevano come una roba tipo, ah ok, sì, in questo mondo ci possono essere dei superpoteri. Ecco, quindi puoi essere anche, puoi non essere d'accordo se vuoi, ma abbiamo fatto quello che potevamo. Mi dispiace se non è stato abbastanza, sono davvero dispiaciuto. E il poliziotto si accorge che qualcuno sta origliando. Per chi non l'avesse ancora visto, ecco Zachary che era lì dietro e che praticamente ha sentito la verità. Appena uscito dalla sua testa, perché abbiamo visto, siamo usciti dalla testa di Zachary, sapendo che Zachary è in grado di entrare ogni volta nella sua testa, e Zachary si è svegliato, è tornato alla brusca realtà, vedendo che nella vita vera non c'è un Mind Cop che è in grado di
salvare la sorella, ma c'è solo un poliziotto mai visto prima che, come può capitare nel mondo normale, non è riuscito a impedire l'uccisione di Alex. Mm. Questa cosa effettivamente era proprio tutto il gioco disseminato di questi piccoli indizi che non eravamo assolutamente stati in grado di riunire. No, Mm. anche perché poi li abbiamo visti su serate diverse, perché questa qua è stata Ovviamente, la prima volta che abbiamo giocato, la una terza terza volta. volta, la seconda, di nuovo la terza, sono veramente su ore Sì, diverse. non solo. E Aspetta, perché la questione è che quando poi mi sono resa conto di tutta questa realtà, che effettivamente ha molto senso, sono andata a cercare in giro su internet per vedere se qualcun altro ne parlava. Io ho trovato molto molto poco, a parte questo commento. il commento su Steam. Quindi mi sono detta, boh, forse vale la pena fare un video in modo che possa essere facilmente raggiungibile anche da chi non capita su quel commento o da chi non legge l'inglese. Mm. Finale, Per chiudere, vediamo anche il finale, quello che sembra il finale corretto, giocando non attentamente, cioè arriviamo a scoprire chi è il vero colpevole all'interno di questo gioco. all'interno della mente di Vabbè, Zachary. perché è un po' difficile qua dirlo. E infatti in questa run qui siamo riusciti a evitare tutti gli omicidi, tranne quello di Rebecca perché è quello Perché all'inizio del che fa gioco. partire. E no, cosa sta succedendo? E dopo aver fatto un mindsurf esagerato nei confronti di Gabe, Gabe, per staccargli la spina cerebrale dopo che aveva puntato una pistola alla tempia di Kenneth, quindi esatto, l'abbiamo messo fuori gioco. E ora succede una roba che ci ha spiazzato. Lui chiede, boh, agli antenati, a non mi ricordo chi, ha un potere speciale ah, di far uscire questo mega sarcofago spaziale da cui esce niente poco di meno che Rebecca, morta, criogenizzata, boh. Il destino di Rebecca Goodman è stato interrotto. Vogliamo riportarla in vita? E dici, ma che cazzo sta succedendo? Allora, ok che questo c'ha i poteri mentali, ma addirittura può far uscire un cadavere dallo spazio e in caso resuscitarlo. mm, E dici, va bene, sospensione di incredulità, ma questa roba sembra veramente al di fuori fuori da dal... tutto il resto dell'universo del gioco. E come se non bastasse, perché questo l'abbiamo fatto apposta, questo Sì, pezzettino sì, sì. qua, se lasciamo morire Gabe, scusa, Sean, anche il cadavere di Sean viene rimesso qui E possiamo scegliere di tenere con in la vita o di uccidere stessa... anche lui. Esatto. Poi che si faccia sì o no, ognuno faccia le sue scelte, non abbiamo visto delle No, differenze. infatti. E c'era forse qualche achievement, boh. Eh, Però appunto la risposta è perché mai a fine gioco ci sta questa roba totalmente fuori dal resto della vibe del gioco e è spiegabile nel momento in cui sai che è tutto quanto dentro la testa di Zachary. mm. È tutto stato un viaggio mentale dentro la sua porta della bugia, tra l'altro. Sì, Per- anche, e, e e ogni volta che finiamo questa sorta di storia, che sia finale corretto o meno, ripartiamo abbiamo finito, il gioco riparte nella subito porta nella porta della della bugia. bugia. Quindi è come se fosse Un loop. Zachary che fosse chiuso in questo loop perché non vuole uscire da questa roba. Sì, Perché probabilmente. quello Anche che è successo perché veramente è probabilmente è morta Rebecca, è morto Sean, è è morta anche morta sua sorella. Alex e lui è rimasto chiuso in questa cosa in cui cerca di uscire Anche perché, da... tra l'altro, in questa versione qui, la sua porta della bugia è l'unica in cui Alex non è morta. Quindi, probabilmente per quello che si è rinchiuso lì dentro. Sì, E è per quello che poi Minecop gli dice: ah, sì, ma attento a non venirci troppo spesso perché sennò non trovi più la via d'uscita. perché questo posto diventerebbe troppo gigante e vedi E quindi Ben che c'è è dentro addirittura come un po' l'elaborazione del trauma del lutto di un bambino di 7-8 anni. E sta che è roba, molto molto wow. più ampio rispetto al solo, vabbè, c'è un poliziotto che legge nella mente delle persone e Mm-mm. wow. Ridirlo così e rispiegarlo tutto mi sta
dando veramente uno schiaffo in faccia perché sembrava un giochino minchia e invece wow, è un giochino peso. Eh sì. Ecco, E quindi ringraziamo ancora Eitan Zweig per aver postato questa domanda che ha permesso a Vitlogsbjorn wow, anche tu parli la sua hai lingua. visto? Che ha permesso a Vitlogsbjorn di dare il suo punto di vista che riteniamo sia molto interessante. Magari è uno degli sviluppatori e ha detto, che cazzo, nessuno si è reso conto della nostra bellissima storia, Chi lo adesso sa? andiamo a Chi spiattellare lo così sa? su Steam. Comunque, grazie, ecco, e abbiamo pensato che valesse la pena condividerla perché è un peccato che non se ne stia parlando. Ecco, e quindi su questo mettiamo la nostra schermatina di fine e salutiamo tutti. Il video è durato ben una mezz'ora, ma è un Però, tempo... mm, Si potrebbe ridurre a 10 minuti probabilmente, cioè, ma però perché parliamo siamo troppo sia tutti io e che te. due troppo... boh. Basta, taglia! Stacca tutto, stacca tutto!